Niente Eppure avevi visto questi su Youtube ci sarebbe che cazzo non è che città Rocchi ma balli vedi un'altra vabbè vabbè Siamo nati da lavorare un po' i freni perché quella... Siamo nati da lavorare un po' i freni... Siamo nati da lavorare un po' i freni... Siamo nati da lavorare un po' i freni... Siamo nati da lavorare... Siamo nati... Sì... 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 Sì...